Qual era il rapporto tra Sciascia e Tobino? Entrambi scrittori, ma Tobino a sua volta noto medico. La cosa in comune, ed è per questo che noi oggi siamo qua, felici di aver organizzato questi 2 giorni con Totò Nocerabracco, medico artista, perché che cosa avevano in comune? Tutte e 2 mettono al centro la persona umana. Ecco, il letterato e il medico scrittore al centro la persona, l'umanità. Ed è questa la nostra mission. Oggi pomeriggio iniziano i lavori di questi 2 giorni che riguardano questo importante convegno che è organizzato dall'Ordine dei Medici e degli Odontoiatri di Agrigento e che cerca di mettere al centro di tutta la nostra attenzione quella che è la cura della persona. Ecco, parleremo di tutti i vari aspetti che riguardano la salute in tutte le sue manifestazioni fisiche e psichiche e riguardano quindi la sofferenza in quanto espressione di una condizione di disagio, di malessere. In questo può tanto la medicina non tanto è solo come scienza che studia, ma principalmente come arte che applica. L'ars medica è la condizione attraverso la quale ogni medico può far sì che quelle che sono le competenze scientifiche possano arrivare alla persona paziente in una dimensione esclusivamente personalizzata, unica, perché l'obiettivo primario di quello che è il nostro mission, la nostra arte medica, è la salute del paziente. E quindi solo attraverso questa attenzione per l'unicità di quello che è il valore estremo, più importante che noi abbiamo, che è la salute dei nostri pazienti, possiamo raggiungere questo obiettivo. Oggi si unisce la medicina alla scrittura. È una cosa naturalissima secondo me, perché la medicina nasce con la cultura, anzi diciamo così che il primo atto medico è quello che ha permesso alle persone di essere consapevoli del loro essere uomini, e medicina e cultura sono intrinseche, perché la cultura di ogni luogo, di ogni popolo, di ogni appartenenza è esattamente messa insieme da quella che noi chiamiamo antropologia culturale, che è, pensate, una disciplina fondata proprio da medici, e quindi oggi siamo felici di mettere insieme Sciascia del nostro territorio e Tobino e di far sì che collaborino tra di loro insieme all'Associazione Medici Scrittori Italiani, la Fondazione Sciascia da una parte e l'Ordine dei Medici dall'altra, perché insieme si occupano di persone in un modo molto completo e variegato.